Buongiorno e buon sabato, ben ritrovati in diretta, questo nuovo appuntamento con l'informazione di Antenna 3 per raccontarvi i fatti principali della giornata e poi approfondiremo diverse tematiche. Oggi ampio spazio alla politica in questa corsa verso le elezioni regionali, anche se manca una data e manca al momento un candidato per il centrodestra, ma tutto questo nella seconda parte. Questa prima parte invece, come sempre, la dedichiamo alla cronaca, diversi gli incidenti stradali di cui vi dobbiamo dare conto, ma iniziamo con quanto accaduto, con un incidente stradale accaduto all'alba nel Padovano. Siamo a Montegrotto Terme, dove a perdere la vita un uomo di 69 anni che è stato investito da un automobilista che poi si è dato alla fuga. La cronaca con Chiara Gaiani e Francesco Ratai. La tragedia si è consumata qui in Viale della Croce Rossa a Montegrotto Terme, dove ci troviamo con il collega Francesco Ratai. Erano le 7:30 circa. La vittima, Giovanni Bettio, 69 anni, di Terradura di Due Carrare, era in sella alla sua Vespa. A Montegrotto era molto affezionato perché per oltre 20 anni aveva fatto il massaggino in uno degli alberghi termali proprio del comune. Cosa è accaduto? Le immagini raccontano di due auto che si trovano con la Vespa che si viaggiava proprio nella carreggiata dove ci troviamo con il collega, diretta verso via Caposseda. Forse uno dei due veicoli l'ha toccato, sicuramente uno dei due veicoli ha lasciato poi il posto del drammatico incidente e si è allontanato, mentre il secondo è ancora fermo qui. Nonostante gli immediati soccorsi scattati in ogni caso per il pensionato, per lui non c'è stato nulla da fare. La sua vita è finita proprio qui, in questo asfalto, in Viale della Croce Rossa, dove lo stanno raggiungendo anche la spicciolata alcuni familiari sconvolti per quanto accaduto. Il pensionato lascia infatti la moglie e due figli, ma qui sul posto è arrivato subito anche il cognato. Tra i primi a raggiungere il posto anche il sindaco di Montegrotto Terme, Riccardo Mortandello, che ha messo a disposizione dei carabinieri che stanno conducendo le indagini le immagini delle telecamere di videosorveglianza che hanno permesso di rintracciare la seconda auto coinvolta nell'incidente, un'auto che comunque aveva lasciato il luogo degli incidenti. Era condotta da un 83enne che è stato rintracciato a casa sua e adesso è ascoltato dai carabinieri per capire quale sia stata la dinamica. Una tragedia che ha colpito profondamente il comune termale. Lo dicevo, tra i primi a raggiungere il posto anche il sindaco Riccardo Mortandello. Vi lasciamo all'intervista raccolta. Giornata triste, tristissima, un incidente mortale di una persona che, pur non vivendo a Montegrotto, aveva grossi legami con Montegrotto. Ha lavorato qui a Montegrotto? Sì, lavorava in uno degli alberghi di Montegrotto. Purtroppo la dinamica dell'incidente è al vaglio delle forze dell'ordine. Stiamo capendo anche se ci sono delle omissioni di soccorso. In ogni caso la persona che sembra fuggita è già stata rintracciata. I carabinieri hanno fatto un lavoro meraviglioso assieme al 118, assieme ai vigili del fuoco. Ecco, c'è un problema qui, Viale della Croce Rossa, 70 km/h, ma la velocità è sempre molto alta. I problemi legati alla velocità caratterizzano ogni ambito cittadino, non solo qui ma di tutti i paesi. Qui abbiamo deciso un limite di 70 all'ora perché è una strada sicura con 4 corsie, con una barriera al centro, quindi se tutti rispettano i limiti poi l'incidente può succedere sempre, non ci sono gravi problemi. Ecco, quello che un po' come sindaco mi sento di dire è che noi abbiamo degli strumenti depotenziati per il controllo della velocità sul nostro territorio. Siamo in attesa a livello governativo di alcuni regolamenti che ci permettano di mettere delle installazioni per controllare la velocità. Quindi il messaggio che lancio è: rispettiamo i limiti, abbiamo sempre un occhio di riguardo perché purtroppo la velocità è nemica e può causare morte. È un bellissimo ricordo, una persona molto gentile, molto educata, sempre attiva e si dava da fare per 50 persone. Lui era sempre attivo, se uno aveva bisogno di un piacere lui si faceva in 10 per aiutarlo. L'altro giorno ho sentito sua moglie e mi ha detto così: adesso dico a Giovanni che prenota, andiamo a mangiare su a Daciavo, e invece purtroppo a Daciavo non si va.
E resta in gravissime condizioni il bimbo di 7 anni investito da un'auto mentre era in bicicletta con la mamma, anch'essa grave, ieri pomeriggio ad Adria. A travolgerli un 70enne risultato senza patente. La mamma, 47 anni, era in sella ad una bicicletta con il seggiolino nel quale era seduto il figlio di 7 anni. Lo scontro violento ha fatto cadere rovinosamente a terra la donna e il bambino, che nell'impatto con l'asfalto ha avuto la peggio. Allora arrivo i soccorritori del SUEM hanno subito capito la gravità della situazione e hanno chiesto l'intervento dell'elisoccorso da Padova per il piccolo. E adesso andiamo a Ponzano, una comunità in lutto per la morte di un 75enne che ieri stava assistendo ad un rally del Lazio ed è rimasto vittima di una fuoriuscita di un'auto che in realtà non lo ha travolto ma ha colpito una pensilina e alcuni pezzi, frammenti poi di muro sono caduti addosso alla vittima. Ma ci racconta tutto in diretta la nostra Lina Paronetto insieme a Francesca Pezzo. Buongiorno Lina. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori. Sì, una dinamica davvero sfortunata, quella che è costata la vita a Luciano Sandrin, famiglia storica del territorio qui di Ponzano Veneto, della Barrucchella, in particolare la zona nord di Paderno a confine con Camalò. Sandrin si trovava per l'ennesima volta, perché è davvero una famiglia con il rally nel sangue questa, i 2 figli Andrea, Luca, il nipote Tommaso, si trovava a bordo percorso di questa gara, una prova speciale durante il rally del Lazio a Cassino e come dicevi un'auto è finita fuori strada, tra l'altro un'auto condotta da un pilota vicentino, Mattia Carlotto, è finita fuori percorso, è andata contro il muretto, la struttura che si trovava alle spalle di Sandrin ha ceduto e la copertura lo ha travolto. Lì per lì non pareva una cosa gravissima, lui era cosciente, vigile. In realtà poi, come spesso accade purtroppo in eventi di questo genere, lo schiacciamento a livello dell'addome ha causato dei danni gravi agli organi interni, è stato operato d'urgenza ma durante l'intervento è deceduto. La famiglia ha chiesto comunque che venisse proseguita la gara, che è stata sospesa il tempo naturalmente dei soccorsi. L'esito poi tragico. Sentiamo e poi vi darò altri dettagli, sentiamo l'intervista che ci ha inviato il sindaco di Ponzano Veneto, Antonello Baseggio, colpito duramente naturalmente da questa sventura che tocca ancora una volta il territorio. Posso che esprimere il cordoglio di una comunità e anche il mio personale rispetto a questa tragica notizia che ieri sera mi ha raggiunto. Sono rimasto colpito drammaticamente, come immagino tutti, perché è stata una sfortuna immensa quella di subire un tragico incidente in una passione che tutta la famiglia, compreso appunto il nostro concittadino, ha nel cuore, che è quella del rally. Morire in queste circostanze, a parte essere drammatico, è proprio una sfortuna immensa, perché un'auto che esce di strada nel rally, non dico che sia naturale, ma può capitare che questa vada a colpire un manufatto, un edificio, e che parti di questo poi cadano e colpiscono uno spettatore che ama questo sport fino al profondo del cuore, avendo tutta la famiglia, figli e nipoti impegnati anche con ottimi risultati. È proprio spiacevole, mi spiace moltissimo e abbracciamo la famiglia in questo momento difficile per il quale appunto non ci sono parole. Così dunque il sindaco Antonello Baseggio. Sandrin era in pensione, ma è stato un imprenditore del territorio con un'azienda di idraulica. Anche questa attività raccolta poi dal figlio, l'azienda aveva sede in Barrucchella in via Duso e ora è trasferita in via Volta a Villorba. La famiglia è ancora giù in provincia di Frosinone, dove si è svolto appunto il rally, dove sta
svolgendo il rally e dove si è verificata la tragedia. Tra l'altro, dai rilievi eseguiti dalla Polizia di Stato è risultato che Sandrine si trovava in una zona del percorso in cui non poteva stare, una zona a rischio per evidentemente le caratteristiche di questo percorso del rally in questione, e quindi ci sarà anche in questo caso da fare tutte le verifiche opportune. Zona appunto pericolosa, una tragica fatalità che l'auto sia uscita chiaramente proprio nel punto in cui si trovava lui. Qui a Ponzano Veneto, tra l'altro, questa tragedia si abbatte alla vigilia del Palio delle Contrade. La famiglia Sandrine, appartenente alla Baruchella, è appunto famiglia che ha sempre partecipato anche a questa manifestazione, e dunque c'è un'impressione doppia rispetto a quello che è capitato e che ha colpito, come detto, il territorio. Direi che per ora qui da Ponzano Veneto con Francesca Pezzo vi restituiamo la linea. Grazie davvero Lina, grazie a Francesca Pezzo. Poi questa sera ulteriori dettagli nelle edizioni serali dei nostri telegiornali. Purtroppo vi daremo conto di altre tragedie della strada, però prima ci chiede la linea la nostra Vanessa Banzato da Valbrenta per un grosso masso che ieri si è staccato dalla montagna a Primolano finendo sulla strada. Buongiorno Vanessa, insieme a lei il primo cittadino Luca Ferazzoli. Buongiorno a te Francesca e a tutte le persone che ci stanno seguendo. In questo caso Francesca, la tragedia è stata sfiorata, perché chiedo a Renzo Rigon se può inquadrarlo. Quel grosso masso finito nel prato si è staccato dalla montagna, è rimbalzato sull'asfalto proprio sfondandolo, per poi finire a ridosso della linea ferroviaria. Il treno, anzi un paio di corse sono state bloccate appunto perché c'era il pericolo inizialmente che il masso avesse toccato anche il binario, invece poi fortunatamente si è visto che la linea non era stata intaccata. La strada invece, sindaco, è stata chiusa. Questa strada, l'ex strada Valsugana, 47 Valsugana, è stata chiusa. Sarà chiusa per quanto tempo e cosa comporta la chiusura di questa strada? Adesso il tempo non può essere definito in questa fase, nel senso che noi l'abbiamo chiusa cautelativamente appunto per verificare quella che è la condizione del fronte roccioso. Non si è trattata di una frana ma di un distacco singolo, ma che comunque, come ben diceva lei, è stato significativo, importante e comunque con tratti di pericolosità evidente. Quindi sarà a nostra cura fare un'analisi appunto del fronte per capire qual è l'entità e quale sarà eventualmente la durata della chiusura e quali sistemi di mitigazione eventualmente possono essere attivati per riaprire in sicurezza. Questa è una strada, come diceva giustamente, la ex strada statale 47, quindi che unisce l'abitato di Primolano con Martincelli di Grigno, quindi con il confine regionale trentino. È un'arteria che comunque viene usata molto sia dal traffico locale sia poi per i mezzi pubblici, in particolare le corriere che servono il trasporto da Trento diciamo a Bassano, e poi in questi anni ovviamente ha anche avuto la funzione, dopo la chiusura della ciclopista sul tratto di Enego, anche da ciclopista. Allora, per quanto riguarda il cicloturismo non c'è problema, perché vi è una via alternativa che è la strada Campagna, quindi vi è una deviazione segnalata e quindi i cicloturisti possono venire e andare diciamo da Trento verso Bassano. Vi sarà sicuramente qualche criticità, perché diciamo nella sfortuna dell'accadimento c'è una sfortuna che si aggiunge, che è quella legata a un programmato intervento di ANAS sulla galleria Arsier, e quindi da lunedì sarà chiusa in direzione Feltre, e per i mezzi diciamo leggeri la via indicata era appunto questa. Quindi bisognerà individuare una viabilità alternativa, perché non può essere quella della viabilità ristretta di località Campagna, ma vi sarà la possibilità di uscire presso l'uscita di Enego a sud di Primolano, per poi mettersi ovviamente sull'ex statale Passorolle per andare a Sie, quindi a Feltre. Ecco, c'è da dire che la mente corre inevitabilmente, dopo appunto il verificarsi di questo episodio ieri sera, al grosso masso che si era staccato proprio sulla statale Valsugana, creando, ricordiamo, problemi importanti sia al traffico che alla sicurezza. Sì, ovviamente
è sotto gli occhi di tutti, insomma, che queste zone sono sottoposte a rischi di caduta massi diffuse, consistenti e che ovviamente con le quali bisogna fare i conti. È importante segnalare, appunto, per quello che è successo con la statale 47, che è fondamentale però anche preservare vie alternative, nel senso che in questo caso c'è un problema sulla comunale, ma se vi fosse un problema sulla statale sarebbe fondamentale che questa fosse aperta, quindi credo che tutti gli enti interessati, indipendentemente dalla stretta competenza, debbano in qualche modo sedersi attorno a un tavolo e capire come pianificare, come programmare interventi che possano essere utili al sistema complessivo. Tanto insomma, Francesca, adesso verranno effettuati tutti i controlli, tutte le verifiche per accertarsi soprattutto che non ci siano altri massi che possano staccarsi in breve tempo, e di conseguenza poi la strada sarà nuovamente aperta. Per il momento da Primolano è tutto, ti ricedo la linea. Grazie a Vanessa Banzato, grazie al sindaco di Valbrenta, grazie anche a Renzo Rigon per il supporto tecnico. Come detto, abbiamo raccontato in apertura di incidenti stradali. Ebbene, si è sfiorata la tragedia nella notte lungo la A4 a Grisignano di Zocco. Malviventi a bordo di un'auto rubata forzano un posto di blocco della polizia stradale, travolgono un agente che è rimasto ferito. È tuttora ricoverato all'ospedale di Vicenza l'agente di polizia stradale travolto nella notte da un'auto pirata che, non fermandosi all'alta, ha forzato un posto di blocco fuggendo. L'uomo è rimasto ferito con politraumatismi e un trauma cranico, fortunatamente non è in pericolo di vita. Il poliziotto è stato investito a Grisignano di Zocco, nell'area di servizio Tesina della A4. Poco prima di mezzanotte la pattuglia aveva notato un'auto sospetta risultata poi rubata, decidendo di fermarla per un controllo. I malviventi, che probabilmente avevano utilizzato il veicolo per una rapina nel milanese, anziché fermarsi hanno dato tutto gas, non esitando di travolgere l'agente. Immediato il pronto intervento dei sanitari del SUEM, che hanno prestato le prime cure all'agente ferito, trasportandolo al pronto soccorso. Sugli autori del grave gesto è ancora caccia all'uomo. E ci spostiamo con un incidente mortale fuori regione, andiamo a Trieste con un investimento mortale, a perdere la vita una ragazza di 25 anni travolta da una jeep nei pressi dell'attraversamento pedonale. Inutili purtroppo le manovre di rianimazione subito attivate sul posto. Si chiamava Marta Gianelli e aveva 25 anni, la ragazza di Melzo in provincia di Milano, morta ieri sera dopo essere stata investita da una jeep in via Fabio Severo. Il terribile incidente è avvenuto verso le 10:40 all'altezza del civico 65. La studentessa universitaria stava attraversando la strada nei pressi delle strisce pedonali ed è stata travolta dal SUV nero condotto da un triestino di mezz'età che procedeva in salita. Alla drammatica scena hanno assistito alcuni ragazzi che si trovavano all'esterno di un locale vicino all'angolo con via Marconi, molto frequentato dagli universitari. Io stavo parlando qui con il mio amico sul marciapiede, guardando verso la via qua di fronte a noi, e questa macchina a velocità non troppo sostenuta, ma probabilmente oltre il limite, dalla coda dell'occhio l'ho vista colpire completamente lo spartitraffico e poi, girando appunto la testa per l'urto, ho visto la ragazza distesa per terra. L'impatto è stato violentissimo, tanto che la giovane è stata sbalzata in avanti di una ventina di metri. Non ci sarebbero segni di frenata sull'asfalto, secondo le prime ricostruzioni della polizia locale accorsa sul posto. Dopo aver travolto la ragazza, il conducente ha sterzato, finendo contro i paletti dell'isola pedonale al centro della carreggiata. La studentessa è stata subito soccorsa da un medico che passava a piedi e le manovre di rianimazione sono proseguite a lungo anche dopo l'arrivo dei sanitari del 118, ma purtroppo non c'è stato nulla da fare. Troppo grave il trauma cranico riportato dalla giovane, che è morta poco dopo. L'automobilista sotto shock non sarebbe stato in grado di fornire tutti i dettagli di quanto accaduto alla polizia locale, che dopo aver raccolto testimonianze ed effettuato i rilievi prosegue ora le indagini. La strada è rimasta chiusa per più di un'ora. A Piovene Rocchette è ferito un bambino di 3 anni che stava attraversando la strada insieme ai genitori.
Dramma della strada, un bimbo di 4 anni viene investito da un'auto. Sono attimi terribili quelli che si vivono a Piovene Rocchette in via Trento. Secondo una prima ricostruzione della polizia Alto Vicentino, poco prima di mezzogiorno il piccolo avrebbe attraversato con i genitori le strisce pedonali. Per fortuna aveva il caschetto che lo ha protetto, ma la botta con un'auto guidata da un 69enne è stata violenta e le sue condizioni sono apparse sin da subito molto gravi. Immediata la chiamata al 118, i medici del SUEM hanno richiesto subito l'intervento dell'elisoccorso che ha portato il piccolo all'ospedale Borgo Trento di Verona, dove è stato ricoverato in codice rosso. Non sarebbe fortunatamente in pericolo di vita, provvidenziale il caschetto indossato. Fortunati anche i genitori che sono rimasti illesi nell'impatto, come pure l'automobilista investitore. Lasciamo per un attimo la cronaca, andiamo a Belluno dal nostro Fabio Fioravanti insieme a Stefano Bozzi per raccontare di questa cerimonia di consegna del sigillo della città agli alpini. Buongiorno Fabio e buongiorno ai tuoi numerosi ospiti. Siamo a Belluno in diretta da Palazzo Rosso, dall'ufficio del sindaco che è qui con noi, che ringrazio per averci ospitato, con due ospiti importanti in questa giornata speciale per la città e per gli alpini. Abbiamo con noi il presidente veneto degli alpini e il presidente nazionale dell'associazione. Oggi tra l'altro sono stati ospitati anche loro in comune per fare la loro assemblea in vista di un appuntamento a Bergamo che magari ci faremo dire, però la parola al padrone di casa per dire oggi che cosa succede agli alpini. Tra l'altro io gli do il microfono perché vado a prendere quello che succede, se lei mi consente. Intanto lei spiega cosa succede. Tenga un attimo. Grazie, sì, per noi come comunità di Belluno, come città di Belluno, come amministrazione siamo onorati di avere qui il Consiglio Nazionale dell'ANA che ha potuto eseguire i propri lavori nella nostra sala consigliare. Ma questa giornata è una giornata veramente importante perché questa città ha deciso di assegnare il sigillo della città agli alpini che fanno parte di questa città, fanno parte della storia di questa città e anche dell'identità. Vogliamo con questo segnale rinsaldare ancora il grande sintonia, la grande collaborazione che c'è con gli alpini. Questa città è una città alpina, è una città che ha una storia con gli alpini partendo dalla Brigata Alpina Cadore, e tutto il resto che ne va dietro, e questo per noi siamo onorati di averli qui oggi. Oggi sarà una giornata importante perché avremo anche la fanfara Congedanti Alpina Cadore che ci eseguirà durante la giornata in città tanti eventi dal carosello, e poi questa sera sarà il momento clou dove sarà la consegna del sigillo della città, ma soprattutto poi anche il concerto della fanfara che ci omaggerà con le loro veramente sapienti musiche, e poi questo concerto avrà una finalità, come gli alpini sanno fare sempre, a beneficio del terzo settore, quindi di associazioni del terzo settore. Quindi io li ringrazio veramente di cuore, siamo onorati di averli qui in città per tutto il giorno. Grazie al sindaco che mi ha tenuto il microfono, mentre adesso ho chiesto loro se gentilmente facevano vedere quello che verrà consegnato questa sera. Stefano Bozzi ve li sta inquadrando in anteprima, perché poi verranno impacchettati, mi risulta, quindi è un'anteprima che vi stiamo facendo vedere queste due cose, una è il sigillo e l'altra invece è una riconoscenza per? Quella è una riconoscenza che sarà consegnata all'alzabandiera, e riconoscenza ai valori e alla comunità di Belluno verso gli alpini per i valori che dimostrano in qualsiasi evento calamitoso, con la protezione civile, sul sociale, sullo sport, sono sempre al servizio della collettività, e quindi era giusto anche riconoscere anche un segno con una targa a loro. Presidente, lei è Presidente nazionale, Belluno, la città di Belluno quanto è importante per voi alpini? Belluno è una delle città storiche degli alpini, solo ricordando il 7° Reggimento Alpini, la Brigata Cadore, di cui tra l'altro io ho fatto parte quando ho fatto il mio servizio di leva, e quindi credo che Belluno per antonomasia, per tantissimi di noi, è il punto di riferimento, il punto storico di una città che ci ha sempre accolto a braccia aperte e rispetto alla quale noi abbiamo quella passione, come accennava il sindaco, e quella dedizione che soprattutto ovviamente la sezione di Belluno, con il suo presidente e con i suoi alpini, dimostrano giorno dopo giorno.
Per lei, Presidente, Veneto invece questa riconoscenza da parte del sindaco dell'amministrazione comunale che cosa significa? Viene a coronare quello che è l'impegno che abbiamo sempre dimostrato. Ricordo che la sezione alpini di Belluno ha 104 anni di storia e quindi noi ci siamo sempre impegnati per le popolazioni e da tanti anni adesso anche con la struttura all'interno dell'ANA che è la protezione civile che ci consente appunto di esprimere al meglio la solidarietà. Prima di concludere una cosa, dicevo un'anticipazione, hanno fatto un'assemblea agli alpini per preparare una cosa importante a Bergamo. Brevemente le chiedo se vuole anticipare quello che accadrà in una città, ricordiamo, dove avete fatto tanto e tornerete a breve. Sì, è il Consiglio nazionale che abbiamo fatto oggi. Uno degli argomenti importanti è stato proprio quello di organizzare a fine di ottobre, dal 29 ottobre al 9 di novembre, alla Fiera Campionaria di Bergamo, il ricordo dei 40 anni della costituzione della nostra struttura sanitaria, del nostro ospedale da campo e i 5 anni da quando abbiamo realizzato, voglio ricordarlo in non solo una settimana, proprio alla Fiera di Bergamo, l'ospedale Covid con 75 posti di emergenziali e 75 posti di supporto. Credo che sia un riconoscimento giusto che la Fiera ha voluto dare, l'occasione ce l'ha voluta dare e credo che ecco, un ricordo, ricordare quei momenti, ricordare chi si è reso disponibile in quei momenti gratuitamente come facciamo noi come associazione, voglio ricordarlo, sia una cosa importante. E credo che sia stato utile anche per far capire gli alpini cosa sono e cosa fanno per tutti quando c'è bisogno. Grazie per la linea, a voi studio. Grazie davvero Fabio, anche per averci regalato questo momento in diretta e grazie naturalmente ai tuoi ospiti. Adesso invece andiamo a Venezia dal nostro Filippo Fois, perché associazioni, mondo della politica e società civile unite per Alberto Trentini. Prima però Filippo, vediamo il servizio di ieri con le parole del ministro degli esteri venezuelano che interviene sulla vicenda, naturalmente parole che hanno creato polemiche. Vediamo il servizio e poi andiamo subito da Filippo Fois. I diritti umani di Alberto Trentini non sarebbero mai stati violati, questo secondo le parole del ministro degli esteri venezuelano Iván Gil, che in un'intervista alla CNN venezuelana, rilanciata poi in Italia da tutti gli organi di informazione, ha sostenuto di conoscere bene il caso Trentini. Sono ormai 300 giorni però che il nostro connazionale, operatore umanitario, si trova ingiustamente detenuto nel carcere di Caracas, senza alcuna accusa formale. Il senatore del Partito Democratico Andrea Martella, i consiglieri regionali del Veneto per bocca di Vanessa Camani, ma anche Beppe Caccia per l'ONG Mediterranea Serviumas e tantissimi altri uniscono le loro voci per un grido di libertà per Alberto Trentini. Così Giuseppe Giulietti, coordinatore nazionale di Articolo 21, sempre in prima linea. Guardate, io mi permetto di chiedere a tutti di alzare la voce a questo punto. Noi lanceremo una frase da rilanciare su tutti i social. Da 300 giorni in un carcere del Venezuela, non un'ora in più, libertà per Alberto Trentini. La mobilitazione continua nelle prossime ore, l'appello per la liberazione di Alberto arriverà forte anche a Mestre, al Festival della Politica. Ci sarà per l'occasione anche l'attrice Ottavia Piccolo. Io ho deciso dal primo giorno, come voi sapete, di non polemizzare in attesa della liberazione di Alberto Trentini, ma almeno qualcuno ci faccia sapere dal governo qualche cosa, almeno ci dicano quali sono i contatti, se i canali sono aperti, se l'ambasciatore Vignali ritornerà, che cosa sta accadendo, perché quello che io trovo gravissimo, che lui è al buio di un carcere, ma noi siamo al buio di informazione, non si sa nulla, quindi chiunque è autorizzato ad avere il peggiore sospetto. Questo è uno dei pochi casi nei quali far rumore può servire a salvare una vita. La storia di Alberto Trentini è drammatica, è orribile, ha diritto di essere raccontata, accompagnata e sostenuta tanto quanto tutte le altre battaglie civili che in questi giorni tutti noi da cittadini viviamo ancora prima che da uomini di cinema. E allora andiamo da Filippo Fois per raccontarci questa mobilitazione che abbraccia diverse parti sociali della società per Alberto Trentini. Buongiorno Filippo.
Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. È stata proprio ed è una bella mobilitazione quella che si è vissuta e si sta vivendo anche oggi a Mestre. Ci sono almeno più di 200 persone che stanno assistendo in questo momento alla tavola rotonda che si sta svolgendo nell'ambito del Festival della Politica qui all'M9. Noi poco prima che iniziasse il dibattito abbiamo avvicinato Ottavia Piccolo, che oltre che attrice è anche un'attivista dell'associazione Articolo 21. Sentiamo cosa ci ha detto. Non hanno nessun tipo di riscontro, tipo che c'è un processo, di questo non si sa niente. L'avvocata della famiglia non ha avuto ma nessuno è riuscito a sapere niente, quindi non vorrei, ma insomma mi sembra che le cose siano un po' arronzate. Ecco. Che opinione si è fatta? Perché è trattenuto in Venezuela Trentini? Sono fatta l'opinione che è un oggetto di scambio, di possibile scambio, però nessuno sa niente, cioè la famiglia, l'avvocata, l'ambasciatore, che caspita ne so, davvero non si sa nulla e quindi siamo tutti così appesi, aspettiamo. Sono rispettati i diritti umani quando si trattiene una persona per un anno in carcere? No, non credo, soprattutto non c'è nessuna imputazione, non si sa nulla, quindi certo che no, i diritti umani non sono rispettati. Non succede solo lì, però certo siamo particolarmente preoccupati. E questa era Ottavia Piccolo. Come avete sentito è stato ribadito il quadro di profonda incertezza in cui ci si sta muovendo, una vicenda di cui i contorni non sono assolutamente netti. C'è da dire che mentre da un lato la solidarietà e l'attivismo per riportare a casa Alberto Trentini sono univoci, dall'altra ci sono due partiti, uno che è quello più maggioritario, diciamo, almeno per quello che abbiamo visto, abbiamo ascoltato poco fa, è quello che sostiene che il governo italiano stia facendo poco, non abbastanza per riportare a casa Alberto. Qualcuno addirittura si è spinto a dire che ci sono stati altri casi analoghi in cui la mobilitazione a livello nazionale e governativo è stata molto maggiore. A queste persone controbattono altre che sostengono no, in realtà questo è una vicenda talmente delicata che il governo deve muoversi sotto traccia con il minimo di pubblicità per riuscire a portare a casa un risultato. Come vedete sono due partiti che hanno lo stesso obiettivo, però su come arrivarci le opinioni si dividono. Per ora direi che da Mestre è tutto, ti restituisco la linea. Grazie davvero a Filippo Fois e noi ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Rieccoci in diretta, mi avete sorpresa mentre stavo chiacchierando, avete capito non sono più sola, vi avevo anticipato in questa seconda parte spazio alla politica perché insomma la cavalcata verso le regionali è iniziata, ne parliamo insieme al senatore Luca De Carlo, coordinatore veneto di Fratelli d'Italia. Buongiorno e ben ritrovato. Buongiorno, in questo caso meglio accompagnata che sola. Assolutamente sì. Io ho parlato di una cavalcata verso le regionali, una cavalcata che però al momento non ha un obiettivo ben definito, manca una data. Diciamo che siamo un po' al trotto in questo momento, più che dire surplus mi sembrerebbe eccessivo. No, non abbiamo una data delle elezioni, ma quella non compete al tavolo nazionale, che comunque non potrà essere oltre il 23 di novembre e quindi andando a ritroso, ormai aspettando anche, avendo pur tempo di aspettare i 50 giorni per indire le elezioni, non sarà distantissima dal 23 di novembre, quindi anche credo siamo che... 13 settembre, quindi quella credo sarà la data. Dall'altra parte c'è l'individuazione di un candidato. Anch'io credo che oggi sia ora di stringere e di trovare un candidato, perché se è vero che squadra che vince non si cambia, la squadra... Salvini? Lei sta facendo riferimento a Salvini? Quello che dice Salvini è sempre giusto evidentemente, ma in questo caso ancora più giusto, perché dice che squadra che vince non si cambia e la squadra che vince comprende giustamente tutto il centrodestra e quindi all'interno di questa squadra sicuramente si troverà il miglior candidato. Di quale partito sia ad oggi non c'è dato sapere, vedo un po' di fuga in avanti, vedo qualcuno che è convinto che sia un candidato piuttosto di un altro, io invece aspetterei
la chiusura di questo tavolo, che mi auguro sia nel più breve tempo possibile, quindi faccio appello ai nostri leader perché nel più breve tempo possibile diano la possibilità ai veneti di sapere chi sarà il leader della coalizione. Fuga in avanti, dobbiamo leggere dietro il nome di Alberto Stefani, che tra l'altro insomma manifesti che stanno comparendo, insomma incontri. Beh, diciamo che un po' tutti, chiunque pensa di candidarsi a qualsiasi ruolo, sia che sia governatore o consigliere, ha cominciato insomma a muovere i manifesti, ed è anche giusto che sia così, anche nell'incertezza di una data. Certo, avere una data ci aiuterebbe, dopodiché, ripeto, noi attendiamo il nome del candidato e dopodiché faremo anche noi la nostra campagna. Secondo Dagospia il nome del candidato c'è già, cioè il centrodestra l'avrebbe già individuato. Se la regia con Alessandro Granziera e Marco Gagliazzo riesce ad inquadrare, questo è il sito di Dagospia, eccolo qui, adesso mi si è anche bloccato il mouse, eccolo qui, vediamo Zaia insieme a Giorgia Meloni e a Matteo Salvini. L'accordo nel centrodestra sulle candidature in Veneto sarebbe già chiuso, si andrà sul giovane leghista Stefani, Luca Zaia non farà la lista autonoma e in Consiglio regionale i meloniani faranno il pieno di eletti. E poi si fa un riferimento alle elezioni nelle Marche dicendo che se, secondo quanto dice anche un sondaggio, il presidente uscente di Fratelli d'Italia dovesse riconquistare la vittoria, a quel punto, e qui ci sono delle letture diverse, secondo Dagospia a quel punto Giorgia Meloni potrebbe dire: ecco, abbiamo dei leader vincenti e quindi rivendichiamo anche in Veneto un nostro candidato, mentre qualcuno dice beh, si potrebbe fare uno scambio, Fratelli d'Italia mantiene la guida della regione Marche e alla Lega andrebbe il Veneto, ma aggiungiamo un'altra cosa: Fratelli d'Italia si terrebbe la Lombardia e quindi ancora di più in Veneto la Lega. Giochi... Mi sembra un puzzle e un po' di fantapolitica. È Quello complicato che da capire per gli elettori, aggiungo, no, De Carlo. e infatti la confusione che si genera con questa costante ricostruzioni fantasiose o meno, che ogni giorno cambiano. Io di quello che c'è scritto su Dagospia una cosa sono perfettamente convinto, e cioè che Fratelli d'Italia aumenterà molto la presenza in Consiglio regionale. Del resto ho qualche dubbio, anche perché la ricostruzione di Dagospia si contraddice, e in una prima parte dice che ci sarebbe già il candidato e che non sarebbe di Fratelli d'Italia, nella parte successiva dice che si stia attendendo l'esito delle Marche. Io ho sempre ritenuto che non fosse l'esito delle Marche a farci poi scegliere il candidato, perché ci sono i pro e i contro in entrambe delle questioni. Vincesse Fratelli d'Italia potrebbe sentirsi appagata, come giustamente diceva lei, ma non credo sia così, perché con tutto il rispetto che ho io per il mio amico personale Francesco Acquaroli, le Marche e il Veneto. E se dovesse perdere, credo che magari qualcuno potrebbe pensare: ma come fa Fratelli d'Italia, che ha perso questa regione, a reclamarne un'altra? Quindi io credo che le logiche di realpolitik rispetto all'individuazione del candidato siano sulla base del fatto che ci sono altre regioni che vanno al voto, e quindi che in tutte le regioni dobbiamo, al netto delle bandierine, dobbiamo cercare il miglior candidato possibile, e quindi io auspico che il miglior candidato possibile esca dai prossimi giorni, anche perché questa incertezza crea appunto confusione e magari lascia spazio a ricostruzioni, ripeto, abbastanza fantasiose. Quindi Alberto Stefani è una ricostruzione fantasiosa? Io credo che in questo momento non ci sia certezza su nessuno, per cui quando esce un giorno Alberto Stefani, un giorno Fontana, un giorno De Carlo, un giorno Donazzan, un giorno Raffaele Speranzon, credo che ad oggi queste siano tutte prive di fondamento. Torniamo a Matteo Salvini, che in un'intervista proprio di queste ultime ore ha detto: noi abbiamo i candidati, la lista dei candidati ormai già da mesi, Fratelli d'Italia e Forza Italia si sbrighino in modo da poter arrivare poi a delle candidature ufficiali, e quindi sembra che da parte degli altri alleati di centrodestra ci sia un po' questo modo di rallentare, ecco, di non aver tanta fretta, allungando i tempi, mentre Salvini dice: noi siamo pronti. Non credo che pronti. sia una colpa di Giorgia Meloni o di Fratelli d'Italia. Anche noi abbiamo le liste pronte, anzi abbiamo anche noi un'ampia scelta, e sappiamo anche di poter dare soddisfazione a tanti candidati. Semmai qualcuno ha il problema inverso, avere tanti candidati anche uscenti e non poter dare loro soddisfazione. Però questo sia un tema interno di ciascuno dei partiti, una dinamica interna che non c'entra nulla con l'individuazione del candidato. Semmai per le liste, quello sì, conta molto il fatto di avere o meno una
data certa delle elezioni, perché a quel punto noi sapremo in quale data saremo in grado di depositare le liste, ma questo non dipende da Giorgia Meloni, dipende dal governatore uscente che indice le elezioni e che ha il tempo ancora ad oggi per farlo, perché ripeto, termine ultimo è il 23 di novembre, deve indicare 50 giorni prima, quindi già ai primi di ottobre potenzialmente potrebbe fare l'indicazione del voto e quindi poi riuscire ad avere la presentazione delle liste a metà ottobre. Detto tra di noi, senza che gli altri ci ascoltino. Cioè tra di noi come se non ci ascoltasse nessuno. Ma secondo lei perché non è stata ancora indetta la data delle elezioni? Perché si continua a prolungare? Sarà detto dopo settembre? Questa è una domanda che non dovreste rivolgere a Luca De Carlo, ma a un altro Luca, che in questo caso è Luca Zaia, non lo so perché Io le non dico ha... la sua impressione, le chiedo la sua impressione da uomo politico di grande esperienza. La mia impressione è che ci sia una finestra, che sia a novembre e che il governatore evidentemente stia valutando anche alla luce del bilancio da approvare o quant'altro quale sia la data migliore. Ma credo che Luca Zaia, che ha governato per 15 anni, abbia una strategia di far ritardare le elezioni? Assolutamente no, anche perché io lo sento e mai abbiamo discusso di questo, anzi è nei tempi, perché la legge gli consente di poterlo fare i primi di ottobre e ad avere poi le elezioni indette a fine novembre, per cui semmai c'è una percezione di ritardo, ma tecnicamente non esiste un ritardo. Chiaro che noi tutti vorremmo, visto che finisce un'epoca importante, durata 15 anni di Luca Zaia, poter sapere, i veneti, ma non solo i veneti, anche le imprese vorrebbero poter sapere chi sarà, oltre la squadra, che credo che i veneti la riconoscano sempre con abbastanza facilità, cioè quella del centrodestra, chi sarà, seppur con un, diciamo così, architettura diversa, perché l'ho detto anche ieri, l'hanno scritto oggi i giornali, noi usciamo da una stagione, specialmente gli ultimi 5 anni, dove c'era una forte presenza di un leader straordinariamente riconosciuto, un fuoriclasse, un numero 1 totale e quindi una sua preponderanza rispetto magari a giunta e consiglio. Quella che chiunque esso sia il prossimo candidato e poi presidente sarà una nuova importanza della giunta e un nuovo valore dato al Consiglio, perché probabilmente non ci sarà più lo straordinario fuoriclasse. Da tutto quello che lei ci ha detto mi sembra di capire che Fratelli d'Italia non ha intenzione di mollare insomma, la palla alla Lega. Guardi, cioè, la volontà è quella comunque di continuare. Ma secondo lei, mi scusi, noi siamo nati, abbiamo corso le prime regionali, avevamo il 2%. Anzi, il 2% ai rotti a Belluno e qualcosa meno nelle altre province. Abbiamo avuto 5 anni fa il 10%. Abbiamo avuto alle politiche il 34 e prendilo, e poi il 32 e poi il 37. Le pare che questo sia un partito che abbia mai mollato in vita sua? Cioè, se non abbiamo mollato al 2%, secondo lei molliamo al 37%? No, non ce l'abbiamo proprio, quella di mollare noi, nel DNA proprio non ce l'abbiamo. Lei ha detto avremo sicuramente più peso in Consiglio regionale. Beh, questo ce lo dicono i numeri, non Luca De Carlo. Ma sempre dalle varie analisi che si stanno facendo, la sensazione è che se dovesse esserci un candidato della Lega, sicuramente Fratelli d'Italia spingerà per avere più peso anche in giunta regionale. Guardi, anche questa è una ricostruzione che mi fa sorridere. Io ho fatto il sindaco 15 anni. Il peso della giunta è sempre, diciamo così, relativo alla forza che tu hai in consiglio. Tu hai un numero di eletti tale che ti consente di avere un numero di assessori, altrimenti non regge, non esiste una giunta diversa dal consiglio e quindi le giunte saranno espressione del voto popolare. La scelta naturalmente competerà su indicazione dei partiti al Presidente, ma saranno espressione di ciò che c'è in Consiglio. Se c'è una forte preponderanza di Fratelli d'Italia in Consiglio, ci sarà una forte preponderanza di Fratelli d'Italia anche in Giunta, ben sapendo che tutti i partiti dovranno comunque, al netto del risultato, secondo il mio modo di vedere, essere rappresentati anche in Giunta. Prima faceva riferimento alle imprese, a questo anche malumore che c'è nella volontà di capire la data, di capire il candidato e questa è stata la settimana della lettera del presidente di Confimi Zanon, insomma, che lei conosce bene. Noto a questi uffici. Noto, sto parlando di Raffaele Zanon, che in una lunga lettera inviata proprio alla Premier Meloni faceva riferimento a quel malumore che sta emergendo da chi poi sarà chiamato a votare. Lui parla, a furia di parlare del candidato alla presidenza, vi leggo qualche
qualche estratto sulla possibile lista dell'ex governatore incandidabile dei giochi di palazzo e palazzetto. Rischiamo di allontanare dalla politica una parte consistente del nostro elettorato, imprenditori, professionisti, partite IVA. Capisco la difficoltà di sostituire una personalità ingombrante come Luca Zaia, ma a furia di indugiare senza costrutto su nomi e tattiche si rischia di perdere d'occhio il vero obiettivo delle elezioni, ovvero proporre un modello di regione. E ancora si parla della possibilità di una lista Zaia, e insomma va giù pesante Zanon, perché dice al governatore uscente questo escamotage permetterebbe di perpetuare un sistema di potere ormai radicato che però, ripeto, nella sua ultima fase non ha indotto né innovazione né risultati straordinari. Si parla di giochi, giochetti, di un sistema di potere ormai radicato, insomma sono parole abbastanza pesanti, soprattutto in questo momento l'incertezza, mettiamola così. Beh sì, diciamo che ci sono parti della lettera condivisibili, parti meno condivisibili. Io sulla lista Zaia abbiamo sempre avuto ufficialmente come partito una posizione molto laica, nel senso per noi non era un tema di Fratelli d'Italia, abbiamo sempre detto che era un tema interno alla Lega, che la Lega dovesse darsi la sua struttura e scegliere insieme da sola quale fosse il modo con cui si approcciava agli alleati, quindi non fosse un tema nostro. Io ho anche sempre detto che se avessi avuto Zaia tra i miei iscritti lo avrei messo capolista in tutte le province, tanto era non solo la sua straordinaria bravura, che non ho mai smesso, credo ne possano essere testimoni tutti, di rimarcare, ma anche il fatto che oggi sia ancora, e guai se non lo fosse da uscente, un governatore assolutamente amato, e quindi lo metterei a capo della mia lista, non a capo di un'altra lista che farei. Dopodiché ci sono delle analisi, io non condivido la contrapposizione, se si sceglie subito non ci sono i giochi di palazzetto, se invece va lunga non ci sono giochi di palazzetto. Credo che Zanon abbia voluto intendere: non facciamo credere che esistano giochi di palazzetto, perché conosco Zanon, persona diretta, come in questo caso ha dimostrato, ma che conosce le dinamiche della politica, quindi quello a cui lui si riferiva è: non dobbiamo far percepire alla gente in un momento anche di difficoltà e di crisi della politica che ci siano giochi di palazzo. Qui c'è semplicemente la volontà di scegliere il miglior candidato possibile alla fine di un'era importante come quella di Luca Zaia. Sulle imprese io sono d'accordo. Io per esperienza ho un osservatorio privilegiato. Facendo il presidente della Commissione Attività Produttive del Senato, e quindi agricoltura, industria, commercio e turismo, ho fatto un calcolo, proprio venendo qua con i miei uffici. Io ho audito da quando sono stato nominato ad oggi, quindi in meno di 3 anni, oltre 700 soggetti. Cioè 700 imprese o 700 associazioni di categoria di imprese, a dimostrazione di un quadro che credo di conoscere abbastanza e di aver ricevuto e di aver cercato di dare sollecitazioni, ma di aver ricevuto tanto da queste imprese, oltre a tutto il lavoro fatto sul territorio in Veneto. Quindi credo di conoscere ciò che le imprese vogliono e siamo pronti a mettere a disposizione le soluzioni di ciò che vogliono le imprese. Questo è evidente. Quindi alle imprese dico: sì, siamo in ritardo forse con la definizione di un candidato, ma non siamo certo in ritardo nella definizione di ciò che noi vogliamo per le imprese. Dobbiamo lavorare sulla sanità, che è uno dei temi che le imprese anche le imprese più ci segnalano, perché anche la reperibilità dei lavoratori è legata al fatto di saper contare su una sanità che funziona. E questo mi sento di dire che si potrà tutto migliorare, ma che non partiamo da basi proprio, diciamo così, scarse. Dopodiché c'è il grande tema del mismatch lavorativo, cioè tra il numero di offerte di lavoro e la scarsità di disponibilità lavorative. In questa è la Regione che, attraverso l'assessorato al lavoro e all'istruzione della Regione, appunto, prima con l'assessore Donazzani, poi con l'assessore Mantovani, entrambi di Fratelli d'Italia, ha investito molto sugli ETS, sugli istituti tecnologici, che sono un modo per creare quelle professionalità e che, guarda caso, trovano il 92% di quelli che fanno gli ITS che poi trovano un lavoro al fine del loro percorso post diploma, e quindi a dimostrazione di un sistema che si è già dato le risposte rispetto ai temi. E poi ci sono i tanti temi delle tasse. Io credo che in Veneto, per dare impulso, come stiamo facendo al governo, sull'economia, noi dobbiamo cercare di tenere la tassazione quanto più bassa possibile. Il centrodestra nasce per abbattere le tasse, non nasce per aumentarle. Cioè lei dice: manca il candidato, ma il programma
c'è, è ben chiaro, ma io le chiedo questo, siamo a metà settembre, arriverà il nome del candidato, verrà data la data delle elezioni, non è un po' troppo tardi poi per presentare questo programma, considerando che il centro-sinistra ha iniziato già da più di un mese a portare avanti il suo programma? Il centrodestra può raccontare, il centrodestra parte favorito sotto questo aspetto perché può dare continuità a ciò che ha fatto fino ad oggi, cioè noi oggi non dobbiamo inventare un programma. Non si parte da zero, insomma. Non partiamo da zero, partiamo appunto dando continuità al buon governo di centrodestra, a squadra che vince, squadra che ha sempre vinto, squadra che ha sempre governato questa regione, quindi partiamo da quello. Dopo se ci sono dei correttivi da fare, io ho fatto il sindaco 15 anni, quando me ne sono andato, come tutti i sindaci crediamo che non esista magari, che nulla sia stato fatto meglio di quello che avrei potuto fare io, e invece mi rendo conto che ci sono tante idee nuove, frizzanti, che una persona nuova, in questo caso il sindaco di Calalzo, sta portando avanti. Vale la stessa per il nuovo governatore, cioè sì, c'è un buon lavoro che può essere arricchito da tante nuove sollecitazioni che ci possono dare anche le imprese, ma che può dare una squadra più fresca, più nuova e soprattutto magari che rappresenta oggi una parte di società, quella che rappresenta oggi Fratelli d'Italia, che oggi è meno rappresentata in Consiglio. Insomma, è questione ancora di poco. Io sono convinto che ormai siamo alla definizione anche del candidato e io credo che il centrodestra, al netto di questa scelta, saprà poi essere compatto, unito, perché questa è la prima cosa che i veneti ci chiedono. Dove siamo andati divisi? Dove abbiamo diviso il centrodestra, come a Verona per la scelta del sindaco, abbiamo perso. Dove abbiamo logorato il centrodestra criticando il sindaco uscente, come in occasione di Vicenza, abbiamo perso. Noi dobbiamo dimostrare la nostra straordinaria compattezza e dopo, una volta scelto il candidato, una volta vinte le elezioni, mi auguro, dobbiamo dimostrare di essere all'altezza della scelta dei veneti che faranno, e quindi il lavoro inizia sempre nel momento in cui vinci le elezioni e devi dare continuità. Non è un punto d'arrivo scegliere il candidato, cioè scegliere il candidato non è la cosa più importante, la cosa più importante è continuare a dare continuità a questo buon governo. Ultimissima domanda, agganciandomi ad un'agenzia appena uscita: verificare i dispositivi di sicurezza che, se ritenuto opportuno, vanno innalzati al massimo livello, e quanto prevede, secondo quanto si apprende da fonti qualificate, la circolare che il Viminale ha inviato ai prefetti e questori per sollecitare, come ha sottolineato il ministro dell'Interno Piantedosi, un aggiornamento della sicurezza dei leader politici alla luce dell'attentato negli Stati Uniti in cui è stato ucciso Charles Kirk e dall'innalzamento dei toni del dibattito politico nel nostro paese. L'input dato ai prefetti e questo riguarda sia politici nazionali che locali, a partire dalla Premier Meloni e dai vice Premier e dalle massime cariche istituzionali. Insomma, non è un bel clima. Esatto. Diciamocelo, non è un bel clima. Quello che abbiamo visto negli Stati Uniti è una cosa grave, ma anche quello che abbiamo visto in Parlamento nei confronti del ministro Tajani solo pochi giorni fa. Definire un ministro della Repubblica Italiana un prezzolato al soldo di un governo credo sia una cosa scandalosa, che non faccia onore neanche a chi la dice e che dimostri come certe volte per cercare visibilità si raggiungano picchi di, diciamo così, anche dislessia istituzionale che andrebbero stigmatizzati, perché questi poi portano fuori dal Parlamento a comportamenti che magari qualcuno può pensare siano giustificabili. Io credo quindi che vadano stigmatizzati, e all'interno del Parlamento anch'io, se ogni tanto mi infervoro, credo che lì noi dovremmo dare il buon esempio e quindi cercare di contenere certe manifestazioni di dissenso che, quando sfociano nell'insulto così bieco e becero, credo facciano male anche a chi li riceve, ma anche a chi li fa. Grazie davvero al senatore Luca De Carlo, coordinatore di Fratelli d'Italia del Veneto, e magari la prossima volta ci troveremo qui a commentare il nome del candidato e la data delle elezioni. Ma con piacere, assolutamente. E noi lo aspettiamo. Noi ci fermiamo per la pubblicità. Grazie ancora, senatore. Grazie. Rieccoci in diretta, continuiamo con la pagina politica. Insieme a me così cambio di sedia, ma continuiamo insomma con il centrodestra. Buongiorno a Riccardo Barbisan, vice segretario regionale della Lega, ben ritrovato. Grazie, buongiorno a tutti. E dovrebbe essere in collegamento, insomma eccolo qui, lo vedo. Buongiorno, ben ritrovato anche ad Alberto Ruggin, coordinatore di Più Europa di Padova, ben ritrovato. Non lo sentiamo Ruggin, ma io conto che venga ripristinato non solo il video ma anche l'audio.
No, eccolo. Buongiorno, grazie per l'invito. Buongiorno a lei, grazie per essere qui. Subito una domanda ad entrambi che si allaccia a quella che ho fatto poco fa al senatore Luca De Carlo. Parliamo di regionali, parliamo di programmi, parliamo di cavalcata, ma ne parliamo senza una data. Arrivo da lei, Barbisan, chiedo però subito a Ruggin, perché il centrosinistra ormai da tempo ha presentato il suo candidato e sta facendo insomma il giro del Veneto con il suo programma. Ruggin, questa data che non c'è ancora. Questa data che non c'è ancora dipende tutta dal centrodestra. Ricordiamoci che è compito del presidente di regione, quindi in questo caso Luca Zaia, indire la data delle elezioni, dirci quando andiamo al voto, in modo tale da poter avviare questa campagna elettorale che io penso nei temi, nei contenuti deve iniziare, perché finora è da un anno, poco più di un anno, che stiamo continuando incessantemente a parlare semplicemente di chi deve essere il successore di Luca Zaia. Noi vogliamo iniziare una campagna elettorale che parli di contenuti, che parli di temi, che parli ai veneti, di quello che necessita i veneti, delle mancanze che in questo momento, in questi anni, le criticità che hanno vissuto i veneti, perché i veneti non possono più aspettare le beghe del centrodestra che sono state molto evidenti in questi anni, perché Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia, chi sarà, chi non sarà il candidato, ad oggi 13 settembre 2025 non abbiamo ancora il candidato del centrodestra. Noi siamo pronti con una coalizione che mai si era vista nelle ultime 4 tornate elettorali, una lista sicuramente eterogenea ma che comunque è unita e compatta, e anche non solo in Veneto ma neanche nelle altre regioni italiane. Insomma, Barbisan, la palla è tutta in mano al centrodestra, sì. Anche lo stesso centrodestra, anche lo stesso De Carlo ci ha detto sì, adesso è il momento insomma, di avere una data. Sì, è il momento di avere una data in Veneto, come è il momento di avere una data in Puglia, come è il momento di avere una data in Campania, e lì governa il centro-sinistra e anche lì non sappiamo quando andremo al voto, se non sappiamo che andremo entro il 23 novembre, quindi vede, non è una questione di partito o non è una questione politica o che si possa utilizzare come argomentazione politica se non per, diciamo, manovrare le menti delle persone più deboli. È una questione per cui ci sono delle tempistiche molto certe date dal Consiglio di Stato e sappiamo che entro il 23 si voterà. Ad oggi la data prevalente che tra i commentatori politici si dice possa essere appunto quella di domenica, l'ultima domenica di novembre utile fissata dal Consiglio di Stato, se non addirittura quella prima. Io trovo incontro cittadini, incontro veneti che mi chiedono rarissimamente della data, mi chiedono piuttosto altre cose, di programma, mi chiedono di programma, di cosa vogliamo fare su temi come la sanità, come il sociale. Quasi nessuno mi ha chiesto quando si andrà a votare. La mattina la gente si sveglia, ha ben altri problemi che la data del voto. Chi si interessa alla politica, i cittadini che desiderano andare a votare, che ahimè sono sempre meno purtroppo, hanno ben altre necessità e a queste la politica deve rispondere. Adesso entreremo anche nel merito dei programmi, anche insieme ad Alberto Ruggin. Prima però, Barbisan, chiedo a Ruggin un attimo di pazienza, perché abbiamo raccolto le dichiarazioni di Roberto Marcato, che è stato abbastanza, come nella sua indole, abbastanza duro e insomma non esclude una sua corsa in solitaria. Sentiamo le parole di Marcato e poi le commentiamo con Riccardo Barbisan. Nessuna via è esclusa, nemmeno anche di andare anche da solo. A me mi diverte un pasto. Non suona bene, voto Marcato, è bellissimo. Alberto Stefani è una persona che io conosco nella vita, è una persona per bene, è una persona capace. L'augurio che faccio ad Alberto è che lui sia, se dovesse essere lui, e in quanto leghista andrebbe bene, che sia la scelta consapevole di una maggioranza, non il frutto di dinamiche romane, perché i prossimi 5 anni saranno difficilissimi. Non c'è più Luca Zaia, non c'è più la maggioranza granitica che ha visto Luca Zaia governare in questi anni, le dinamiche sono diverse e il mondo è profondamente cambiato, e quindi lui ha bisogno di una investitura davvero forte e di una squadra forte, per cui lo dico a chi 4 fenomeni che ha il dubbio se candidare a Marcato oppure no, lo dico per loro, è meglio avere
uomini e donne preparati e forti, perché saranno 5 anni duri da gestire. Domanda secca, Barbisana, candiderete Roberto Marcato alle regionali? Allora, tutte le persone che hanno dato la disponibilità possono essere candidate. Anch'io ho dato la disponibilità e neanche io so se sarò candidato, come tutte le persone uscenti e come tante altre persone che veramente in maniera inaspettata, tra militanti, sostenitori, ma addirittura cittadini che non so neanche bene come abbiano fatto ad avere l'indirizzo mail che avevamo distribuito solo tra i militanti, hanno voluto dare la propria disponibilità per candidarsi. Quindi anche da questo punto di vista credo che tra una settimana, 10 giorni, sarà sciolto il nodo per tutti, anche per me che sono sommessamente il vice di Alberto Stefani e sarei il vice segretario regionale. Io non so se sarò candidato, siamo tutti in piena disponibilità. Non cambia molto per gli uomini e le donne della Lega, perché gli uomini e le donne della Lega che fanno politica attiva, rappresentativa nei consigli comunali, tanto più in consiglio regionale, sono sempre H24 e 7 su 7 in mezzo alla gente, pertanto non mi cambia molto da questo punto di vista, nel senso che la campagna elettorale non è una modalità nuova rispetto a come noi la intendiamo, quella di stare in mezzo alle persone e ascoltare. Quindi tra qualche giorno sarà sciolto il nodo per Roberto Marcato, ma per tutti gli altri. Nessuno ha una primazia. Se posso dire una cosa, è ovvio che i consiglieri regionali uscenti, gli assessori uscenti, cioè non vi è nessun motivo per non candidarli. Ma se io dicessi questo sì e quell'altro no, allora o diciamo di sì a tutti e licenziamo l'intera squadra e a tutti diamo la possibilità di poter dire di essere candidati, oppure non lo diciamo a nessuno per non creare neanche vantaggi e svantaggi nei confronti di chi ha l'investitura e chi no. Tra pochi giorni tutti lo sapranno. Ripeto, è ovvio che chi ha svolto bene il proprio lavoro, è stato per tanti anni all'interno del Consiglio regionale, ha sempre adempiuto tutti gli obblighi di partito, non vi sono motivi per non vederlo in corsa. Marcato fa intendere che ci sia una volontà da parte, lui li definisce, di quei fenomeni di non volerlo candidare. Sì, ma guardi, ci sono dei fenomeni che magari non vogliono neanche che mi candidi io, non è che solo Marcato ha gente pro e gente contro, con tutto il rispetto, pertanto si sa come va la politica, non tutti piacciamo a tutti, però Marcato piace a molti. È un Marcato che corre da solo? Beh, credo che non faccia onore alla sua storia di vero militante della Lega. Alberto Ruggina, la mancanza di un candidato nel centrodestra con il quale confrontarsi, dibattere, scambiarsi, insomma, quelle che sono poi le opinioni, a volte anche piccanti, che ci sono, che caratterizzano ogni campagna elettorale, in qualche modo vi pesa come centrosinistra? Abbiamo dei problemi nel collegamento con Alberto Ruggina. Vediamo se riusciamo a ripristinarlo. Barbisan, ne ho parlato anche con De Carlo, questa è stata la settimana di una lettera molto forte di Raffaele Zanon come presidente di Confimi, ma insomma esponente storico di Fratelli d'Italia, del centrodestra, a Giorgia Meloni, nella quale lui parla di, anche se poi De Carlo ha dato un'altra lettura, però lui diceva, a furia di parlare di candidati alla presidenza, della possibile lista dell'ex governatore incandidabile, dei giochi di palazzo e palazzetto, rischiamo di allontanare dalla politica una parte consistente del nostro elettorato, e lui parlava di imprenditori, di professionisti, commercianti, e ancora diceva, piaccia o meno, Luca Zaia consegna dopo 16 anni di governo una macchina usata e usurata al governatore uscente. Questo escamotage permetterebbe, cioè quello di ricandidarsi o di presentarsi con una propria lista, di perpetuare un sistema di potere ormai radicato. Insomma, sono parole forti in questo clima, poi in questo momento di incertezza. Sì, esatto. Non so se lo faccia più come esponente di Fratelli d'Italia, questo sarebbe un problema, vorrebbe dire che qualcuno
pur avendone fatto parte in Consiglio e anche in Giunta negli ultimi 5 anni, non ritiene che il lavoro di Luca Zaia sia stato utile, ma lo ritiene arrivato al capolinea. Noi ci candidiamo per invece continuare e implementare il lavoro fatto da Luca Zaia. Siamo soddisfatti del lavoro fatto da questo Consiglio regionale, da questa Giunta capitanata dal Presidente Zaia. È ovvio, ci candidiamo non per perpetuare qualcosa, ma per continuare a migliorare ciò che Luca Zaia ha preso e per 15 anni ha lavorato per migliorare e per fare del Veneto che oggi è quello che un tempo non era. Se qualcuno ha delle prospettive diverse o ritiene che questo sia un sistema di potere, parole che devo dire sì, sinceramente trovo quasi offensive, starà fuori lui dalla compagine di governo, devo dire, non vedo perché, cioè nessuno è obbligato a sposare quelle che sono state le linee del centrodestra che in questi 5 anni, anzi negli ultimi 15 anni, ha sempre visto la presenza in Consiglio e in Giunta di esponenti di Fratelli d'Italia, oggi Alleanza Nazionale, a cui per tanti anni è stato iscritto Zanon. E così come prima di Forza Italia, eccetera. Quindi sconfessare la propria storia non so se porti bene agli occhi dei cittadini. Noi ci candidiamo per una piena continuità con il governatore, con quello che ha fatto il governatore Zaia, per molto modestamente migliorare ciò che c'è da migliorare, perché nessun prodotto è perfetto, per adeguare a la macchina amministrativa veneta a quelle che saranno le nuove esigenze, perché 15 anni fa ce n'erano alcune, 10 anni fa ce n'erano altre, solo 5 anni fa ce n'erano ancora di diverse da quelle che ci saranno nei prossimi 10 anni, però sposando completamente ciò che è stato fatto, capendo se sono stati fatti errori, cercando di porvi rimedio, ma sicuramente ritenendo che sia stato fatto un gran lavoro. Se Zanon ha idee diverse se la vedrà col suo partito, io non so cosa dire. È stato ripristinato intanto il collegamento con Alberto Ruggin. Sì, adesso la vedo. Allora, le avevo chiesto, Ruggin, se questa mancanza in questo momento di un candidato del centrodestra, quindi di una figura con la quale confrontarsi, scontrarsi, come succede in ogni campagna elettorale, in qualche modo incide anche sulla vostra campagna elettorale. Ah, certo che incide, perché noi vorremmo parlare di contenuti, non siamo noi a parlare di nomi, sono loro che hanno un problema con il nome. Ripeto, sono 2 anni che io partecipo a trasmissioni anche nella vostra rete e anche nei dibattiti giornali, dove noi sentiamo solo ed esclusivamente parlare per un anno e mezzo del 4º mandato che doveva esserci, perché in realtà è 4º, non è 3º, a Luca Zaia che ne ha già fatti 3. Poi quando questo dibattito è stato definitivamente affossato, perché appunto c'è stata la Corte Costituzionale, come sappiamo, che ha deciso quello che ha deciso, e quindi più di 2 mandati non si possono fare, il tema ovviamente si è spostato su chi sarà il candidato del centrodestra, perché quando tu monopolizzi tutto su una figura come in questo caso Zaia, prima ci fu Galan che addirittura scrisse un libro, non il Veneto ma il Nord-Est, sono io, e non crei una classe dirigente anche all'interno del centrodestra capace di succedere a te, questo è quello che accade. In questo momento il centrodestra sta aspettando da Roma, perché non verrà deciso in Veneto, nonostante i leghisti dicono il Veneto e i Veneti, ancora una volta, come Zaia stesso fu deciso ad Arcore, che Galan andò a fare il ministro, il nome di Zaia fu deciso ad Arcore, adesso a Villa Meloni o a Palazzo Chigi non si capisce, siamo qui in attesa, magari anche in base all'esito delle elezioni delle Marche, quale sarà il nome del centrodestra. E quindi noi, nonostante siamo già in campagna elettorale, perché anche noi come Barbisano, non c'è solo Barbisano, ma anche noi andiamo nelle piazze e parliamo dei temi, parliamo delle liste d'attesa, che a differenza di qualcuno del centrodestra dice che non esistono più le liste d'attesa in Veneto, invece le liste d'attesa negli ospedali
sono strapiene e stracolme. I problemi della gente noi li conosciamo, ne stiamo già parlando, ma il punto è che proprio perché vogliamo dare un cambiamento in questa regione che secondo noi, dal nostro punto di vista, sia dal punto di vista sanitario, dal punto di vista ambientale, dal punto di vista delle infrastrutture, abbiamo le Olimpiadi tra qualche mese, l'unica strada che ci arriva a Cortina d'Ampezzo ci va un semaforo che se è rosso sta ferma la strada per qualche ora, cioè, abbiamo dei problemi enormi in questa regione che vogliamo affrontare, perché ci sono le elezioni regionali e loro lo sanno da 5 anni che nel 2025 scadeva il mandato Zaia, e loro oggi non sanno ancora chi sarà il candidato, quando sarà il candidato, quando si va a votare, quando le altre regioni, penso alla Toscana, alle Marche, alla Calabria, hanno già deciso la data delle elezioni. Penso che sia irrispettoso proprio nei confronti dei cittadini veneti, che hanno bisogno di una campagna elettorale chiara, con dei programmi che si confrontano, con dei candidati che si confrontano, poi ovviamente vinca il migliore, vinca, però io penso che una questione di chiarezza nei confronti dei cittadini che votano la politica, perché la politica deve essere a servizio dei cittadini, i cittadini hanno il sacrosanto diritto di sapere chi appunto potranno scegliere tra i vari candidati alla presidenza della regione. Barbisano dice lo sapranno. Sì, beh, lo sapranno nei tempi previsti per legge. Io non mi permetto di dire che è una mancanza di rispetto nei confronti dei campani se De Luca ancora non ha deciso la data delle elezioni. Non mi permetto di dire che è una mancanza di rispetto nei confronti dei pugliesi se il governatore del PD della Puglia non ha deciso quando c'è la data delle elezioni, perché siamo del tutto abbondantemente, ma almeno noi abbiamo i candidati, voi non avete i candidati in nessuna regione. Delle norme, sì, ma anche questo, il candidato, se è permesso, decidiamo noi quando presentarlo agli elettori. Siccome noi non dobbiamo sì, ma siete candidare, fuori tempo massimo, siamo fuori tempo massimo. Siccome noi non dobbiamo candidare uno che corre per fare una bella figura, ma dobbiamo candidare il governatore della regione del Veneto, se ci siamo presi 15 o 20 giorni in più di voi, vedrà che per il nostro elettorato non c'è nessun problema. Dicevo una cosa. Sono 2 anni che ne parlate, 2 anni che non trovate una soluzione sul candidato, perché pensavate che Zaia governasse vita natural durante. Purtroppo non è così. Sono 2 anni che siete lì inchiodati sul fatto che non sapete chi è il successore di Zaia. Guardi, piuttosto di vedere le scene del Partito Democratico che mettono il figlio di De Luca, presidente della segreteria del Partito Democratico in Campania, altrimenti De Luca non dà il via libera a Ficco, ecco, piuttosto di minestre e lotte di potere di questo tipo qua, io le dico, è molto meglio il nostro dibattito interno molto pacato e molto sereno. Recentemente noi abbiamo fatto... Cosa faranno tantissimi assessori della Lega uscenti che non sappiamo se saranno ancora eletti, se avranno ancora un lavoro, se Zaia sarà ministro, se sarà sindaco di Venezia. Del suo di lavoro, avete anche voi questo problema. Però direi che ormai del lavoro degli altri. ai Veneti non gli interessa tanto il futuro lavorativo di Zaia. Ma neanche a me, non si preoccupi che Zaia un lavoro ce l'ha e se lo trova, cioè, è più attrezzato di me, lei tranquillo. Chiedo ad entrambi, partiamo da lei Barbisano, poi vado a Ruggina, questo clima di incertezza ancora, perlomeno sulla data, mettiamola così, se non vogliamo parlare proprio del candidato, rischia di aumentare quella platea di astensionisti che caratterizzano ormai da anni le elezioni? Ma guardi... o le regionali fanno storia a sé, mi perdoni? No, allora c'è una china astensionista che ha molte, diciamo, ha radici molto profonde, ormai ventennali, quindi non credo che sia il candidato in più o in meno. Vedremo, sarà bello vedere per esempio in Toscana, dove i candidati sono stati tirati fuori più per tempo, se lì ci sarà una partecipazione straordinaria. Posso dirle? Credo di no. Credo di no se guardiamo la storia, l'affezione alla politica degli ultimi 20 anni, cosa pensano i giovani, quanto vanno a votare le nuove generazioni. Non credo che se tiriamo fuori il candidato oggi aumentiamo l'affluenza o se lo tiriamo fuori tra 10 giorni ci sarà il crollo.
sarà la campagna elettorale capace di parlare di temi veri, gli ultimi 40 giorni, quella che determinerà se i veneti andranno al voto oppure no. Io spero sempre che ci sia una grande partecipazione, perché una piena legittimazione di chi sarà il governatore del Veneto aiuterà anche lui nel prendere le decisioni e del sentirsi pienamente investito di una maggioranza non solo percentuale ma anche in termini assoluti, speriamo, vera, dei veneti, a sentire un sostegno, a sentire di rappresentarli veramente. Ma non credo che ci sarà crollo o aumento di affluenza a seconda di quando vengono fuori i candidati. Vi sono state, potremmo elencare molte situazioni nelle quali i candidati si sapeva molto bene da tempo chi erano e la gente, se non vuole andare a votare, ormai non ci va più lo stesso. Gina. Anch'io penso che ci sia comunque un rischio di astensione, però credo che la gente possa anche aumentare l'astensione se è disgustata da un certo modo di fare politica, perché anche oggi apriamo i giornali e vediamo che ci potrebbe essere uno scambio con la Lombardia, dove il candidato dovrebbe essere di Fratelli d'Italia, con anticipazioni, con le condivisioni anticipate di Fontana, attuale presidente di regione della Lombardia. Cioè, io credo che veramente ai cittadini non gliene frega proprio niente di queste cose qua. Quindi c'è una diatriba all'interno del centrodestra che posso anche capire, legittima da parte di Fratelli d'Italia, che in Veneto, tra l'altro, è la regione dove ha preso più voti in tutta Italia, e quindi dicevo, scusate, ma se vi devo ancora una volta concedere il Veneto qualcosina, però io penso che il momento dei tavoli, delle trattative, che vanno avanti da mesi, sia finito, anche perché siamo andati a votare a settembre del 2020, quindi 5 anni sono praticamente scaduti. Adesso c'è chi va puntualmente come le Marche tra 10 giorni a votare, noi siamo qua perché il Consiglio di Stato ci ha detto: guardate che oltre il 23 novembre non potete andare, quindi alla fine prima o poi dovremo anche darla questa data. Però penso che il dibattito sul chi sarà dopo Zaia o quanti consiglieri avrà Fratelli d'Italia, quanto un presidente di regione, se mai dovesse essere della Lega, potrà essere agibile con una maggioranza di Fratelli d'Italia relativa all'interno di una maggioranza di centrodestra, penso che queste cose qua interessino gran poco le persone, però sono queste le cose che stanno bloccando il dibattito di campagna elettorale e non dando una data del voto. Questo è il punto. Siccome non c'è un accordo nel centrodestra, noi siamo qui che stiamo continuando a rimandare una campagna elettorale che noi abbiamo già iniziato nei termini contenuti, ma non avendo una data non abbiamo la possibilità di creare le liste, non abbiamo la possibilità di creare i contenuti, non abbiamo la possibilità di iniziare proprio dal punto di vista anche burocratico attivo questa campagna elettorale, perché il centrodestra blocca tutto, perché non c'è ancora un accordo di uno scambio, magari si diceva oggi nei giornali, tra Veneto e Lombardia. Io dico che questa cosa qua annoia i cittadini, ai cittadini non gli interessa assolutamente nulla, e penso che è il momento di iniziare invece veramente ad avviare questa campagna elettorale quando magari ce lo concedono, perché ripeto, è il presidente di regione che dà la data delle elezioni, nessun altro. Campagna elettorale bloccata dal centrodestra, dice Ruggina. Bah, insomma, mi permetto, non voglio essere offensivo, sono piccole bugie, nel senso che nessuno vi vieta di fare le liste, nessuno vi vieta di girare, fare i vostri cartelloni, nessuno vi vieta di mandare una lettera a tutti i veneti se volete, nessuno vieta a Giovanni Manildo di fare le sue belle interviste che ho già visto, cioè non vi è nessuna questione. Per esempio, le liste si depositano 30 giorni prima della data del voto, oggi è assolutamente prematuro, ma ho visto che il Partito Democratico, non so se anche più Europa l'abbia fatto, hanno ufficializzato le loro liste, quindi non c'è nessun blocco del dibattito politico e democratico. Io noto invece che di questa cosa qui, che a noi manca il candidato governatore eccetera, siete più voi che ne parlate rispetto a noi. Io vorrei parlare qui delle questioni del futuro per il Veneto, per esempio infrastrutturale, che mi sta a cuore, per esempio dal punto di vista della natalità, che mi sta molto a cuore, dei servizi per la prima infanzia, che mi sta altrettanto al cuore. E invece
di cui comunque si può parlare benissimo lo stesso, possiamo dire le nostre opinioni ai cittadini, dire cosa abbiamo fatto, cosa penseremo di fare, chi è più credibile prenderà maggior consenso. E invece l'unica cosa che mi sento dire dal Partito Democratico è che manca il candidato e che non si sa quando si va a votare, che non si sa come si va a votare esattamente dove governa il Partito Democratico, lo ripeto, in Puglia e in Campania, e lì non mi pare che ci siano né urla né strepiti, si aspetta serenamente la data delle elezioni. Parliamo di altre cose, perché di queste cose altre se ne può assolutamente parlare, non vi è nessun blocco, a meno che questo non sia un'argomentazione artificiosa per, non so, cercare di accalappiare qualche simpatia, qualche consenso, ma non credo che alla fine l'esito farà capire che questa mancanza della data o del candidato, e tenendo conto che siamo abbondantemente entro i tempi previsti dalla legge, poi si tramuterà in un exploit per il Partito Democratico. E allora in quest'ultima parte, anche se abbiamo pochi minuti, ma da qui ormai possiamo dire probabilmente al 23 novembre avremo altre occasioni per avervi ospiti e per approfondire poi quelli che sono i punti dei vostri programmi. Ruggino, un passaggio a lei e poi con Barbisan prima di chiudere. Voi andate nelle piazze, che cosa lamentano i cittadini? Cioè, quali sono le necessità che hanno i cittadini in primis? Sanità, ambiente, infrastrutture, queste sono le priorità in assoluto che noi ci siamo dati, la cementificazione. Continuiamo a vedere il Veneto che, nonostante i grandi proclami, tutto quello che è stato fatto contro le alluvioni, anche 2 settimane fa abbiamo visto Padova e anche Mestre andare sott'acqua, quindi bacini di laminazione fino a un certo punto non possono risolvere i problemi climatici finché continuiamo a cementificare tutto. Sanità, ospedali tagliati, liste d'attesa, c'è veramente grande difficoltà negli ospedali. E poi, ripeto, l'ambiente, che è tutto collegato a quello che abbiamo detto, le infrastrutture. Abbiamo la parte della Pedemontana sventolata per tanti anni, che è stato un parto plurigemellare prima di inaugurarla. Pensiamo appunto anche alle Olimpiadi, alla provincia di Belluno, che è stata totalmente abbandonata, con infrastrutture che dovevano essere pronte per le Olimpiadi e forse verranno inaugurate dopo le Olimpiadi, e non sappiamo neanche come arriveranno tifosi e atleti a Cortina, forse in elicottero arriveranno. E loro, mi ha citato tanti temi, Barbisan, ne hanno dimenticato uno perché ormai è passato di moda, che si chiama autonomia, dove ne hanno parlato per 15 anni, ne hanno chiacchierato tantissimo. Anche su questo sono in difficoltà, perché chi ovviamente ci metterà la faccia, il leghista o forse per loro converrebbe anche uno di Fratelli d'Italia come candidato di presidente di regione, dovrebbe parlare di un tema molto scottante, che loro hanno promesso in 15 anni di governo Zaia in regione che l'avrebbero portata a casa. Oggi siamo a tante chiacchiere e a fatti zero anche su questo fronte. L'autonomia è scomparsa dal programma? Ma assolutamente, dal programma non saremmo più la Lega se l'autonomia fosse scomparsa dal programma. Vi sono state anche recentissimamente questa settimana degli incontri a Palazzo Chigi per dare il via ad almeno 3 materie non LEP, tra cui per esempio la giustizia di pace, la previdenza complementare, che non sono temi secondari, per firmare le preintese con le regioni che poi dovrebbero andare in Parlamento. Quindi il processo sta andando avanti su quelle che sono le materie non LEP, perché sappiamo che poi vi sarà la necessità di un disegno di legge del governo per modificare la norma Calderoli secondo le indicazioni date dalla Corte Costituzionale. Non mi pare né che Matteo Salvini, né che Luca Zaia, né che il ministro Calderoli vogliano soprassedere su questo, anzi noi vorremmo a Pontida poter celebrare gli accordi tra lo Stato e le regioni, ma noi continuiamo a crederci e noi continuiamo a lavorare in questa direzione, e siamo convinti che alla fine anche i nostri alleati ci verranno dietro su questo. Chi vota Lega sa che questo è il nostro obiettivo principale. Poi cosa mi chiedono le persone nelle piazze? Anche a me chiedono tutto quello che riguarda la sanità, le liste d'attesa, le case di riposo, e i costi, come dicevamo prima, il costo della vita, rispetto alla quale la Regione non sempre può fare molto, ma qualcosa può fare, determina appunto su certi servizi, come dicevamo, per la prima infanzia, quindi asili nido, case di riposo, tutela delle fasce più deboli, anziani e bambini. Ecco questo, e poi
parlando con le imprese, la sburocratizzazione. Su questo la Regione può fare un lavoro, come potremmo dire, politico nei confronti del governo centrale, ma vi è una burocrazia regionale rispetto alla quale noi possiamo metterci la testa, migliorarla e snellirla. Questo anche ci chiedono le imprese, queste sono le necessità che maggiormente sento, diciamo, generalmente girando. Ha accennato a Pontida, siamo quasi in chiusura, che Pontida sarà e lì si conterà chi c'è, chi non c'è sul palco, chi è sul prato, per poi fare ulteriori analisi. Ma di solito questi sono compito dei giornalisti, noi non facciamo tanti, cerchiamo di vedere quanta gente c'è, più gente c'è più siamo contenti, sono tutti invitati a partecipare, avremo ospiti internazionali, ci sarà Bardella che è, diciamo, il braccio destro di Marine Le Pen, che ci verrà a raccontare qual è la situazione determinata in Francia dalle politiche di Macron, che hanno voluto sempre arginare, diciamo, l'avanzata del Front National, mettendo insieme destra, sinistra e centro pur di mettere un tappo a una pentola a pressione che sta scoppiando. Quindi ascolteremo le sue parole molto probabilmente e gli faremo gli auguri e gli daremo il nostro sostegno per quello che potrebbe succedere in Francia, cioè di poter avere prima o poi un governo e o un presidente, espressione dei nostri alleati del Rassemblement National. Insomma, questa è la situazione in questo momento. Aleggia anche il nome di Vannacci di nuovo. Quale potrebbe essere il ruolo in queste regionali? Ci avrà un ruolo? Sì, ha un ruolo sicuramente il vice segretario del nostro partito. Potrebbe esserci una sua lista? Non credo che ci possa essere una sua lista, credo che ci possa essere un suo sostegno in campagna elettorale. Vedo che ultimamente si sta concentrando tra Toscana e Marche, che sono le regioni che andranno al voto a breve, va al voto anche la Valle d'Aosta a brevissimo, dopodiché si concentrerà sulle regioni che andranno al voto probabilmente insieme, Campania, Puglia e Veneto, e sarà nostro ospite in più occasioni quando deciderà di venire a sostenere le nostre liste e le liste della Lega. Grazie a Riccardo Barbisani della Lega, grazie ad Alberto Ruggin di Più Europa. Abbiamo avuto qualche problema con il collegamento, ma ce l'abbiamo fatta, ma torneremo sicuramente ad avervi ospiti. Grazie davvero Ruggin, grazie a Barbisani, grazie a voi per averci seguito, grazie ad Alessandro Granziera e al nostro Marco Gagliazzo in regia. Io vi lascio ad Agricoltura, poi a Cook Academy, duetto in cucina, e a seguire il film Fiore del deserto. Buon sabato a tutti.